E' la terza di campionato, Milan e Bologna pronte a entrare sul Prato, quanto mai verde di San Siro, davanti al sold out del nostro stadio. Stasera la concentrazione è assoluta e totale solo sul Bologna, l'ultima squadra che a San Siro ha strappato punti al Milan. Attenzione Schaaf, 4 contro 3, 4 contro 3, 4 contro 3, Rafa, area di rigore, Rafa, tiro gol! Ha segnato Leao, l'assist di Schaaf, il gol di Rafa, 1-0 per noi, l'esordio di Rafa, l'esordio di Rafa, l'esordio di Rafa! Così, magari Rafa non l'ha presa pulitissima la palla, ma a volte si fa gol proprio con il tocco sporco. Grandissimo Caluru, Casius è vignato, Pier Caluru, vai Pierino, vai Pierino inesorabile, 4 contro 4, Pierino, Schaaf, Schaaf, attento Schaaf che arrivano, Schaaf, Schaaf, attento che arrivano, Schaaf. Si gira, Schaaf, in buca, splendido per Caluru, Caluru! La parata Skorupski, che palla gli ha dato Schaaf, meraviglioso l'assist di CdK, meraviglioso! Campo aperto Rafa, c'è Messias, c'è Messias, area di rigore, Messias, il tiro, Messias la parata di Skorupski, Leao alto! La grande occasione per il raddoppio, la grande occasione per il raddoppio! Qui rivediamo, Tonali, Tonali dentro, Olivier, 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 Olivier il tiro, la palla è fuori di niente! La palla è fuori di niente! Rafa è partito, Rafa, innescato da Giroud, Rafa, Rafa contro Medaille, Rafa, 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 Rafa! La parata di Skorupski, De Ketlaer, la grande deviazione del Bologna! Grandissima occasione nostra per il 2-0, finisce qui il primo tempo! Cambiaso viene in mezzo, Calabria pressa, Cambiaso, errore, Leao, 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 la mette in mezzo, Olivier! Gol! Meraviglioso! Meraviglioso il gol in spaccata, in mezzo a rovesciata di Olivier Giroud! Siamo venuti quassù, siamo venuti quassù per vedere e segnare Giroud! Pronti Soriano e Sansone, attenzione, Sansone, Sansone, attenzione, Sansone, il tiro! Tiro pericolosissimo di Sansone! High trade Hernandez, high trade Hernandez, Alexi, Alexi, c'è campo per noi, c'è campo per noi! Non sprecarla, Alexi, la grande parata di Skorupski, bravo Alexi, non l'ha sprecata, ha creato un'occasione! Leao, bella per Ballot, Ballot arriva sul fondo, il cross, bello il cross, Adli! La grande parata di Skorupski, vicinissimo al gol Adli! Vittoria di pilota automatico, vittoria di surplus, 2-0 per noi, ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti! Grazie per la visione!